Musica Musica c'è l'abito lo sentitos la relazione va no non no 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 i car no no ah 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 Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buongiorno a un anno più a Riddell Pride, è un piacere essere con voi questa mattina. È un piacere e un piacere di avervi qui per un altro anno. Un anno più, un anno meno, e tutto, siamo qui per farlo. È espectacular! Abbiamo il mostro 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 per voi oggi, quindi facciamo un po' meravigliosi! Abbiamo un show meraviglioso con voi questa mattina, quindi un po' di ruolo! Eccolo! Let's get ready to party! We'd like to thank our fabulous sponsors who have flown in from around the world from Birmingham. Una musica di chicosisation di sensation. Eccolo! Eccolo! Lenni e tutti, chciolo un Un tasto! Sì, Sì, Sì Sì, Sì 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 Sì